È stata la parte conclusiva di Divina Azione, una parte conclusiva che ha esaltato il sistema dell'ippica nazionale tramite tutto quello che siamo riusciti a fare lì all'ippodromo di Siracusa, un contesto veramente bello. Abbiamo valorizzato quello che è la filiera facendo vedere la qualità dei nostri cavalli, la qualità dei nostri fantini, dei nostri guidatori, perché in quella giornata ricordo che abbiamo fatto in contemporanea sia corse di galoppo e trotto, che è un esperimento che è riuscito molto bene, e quindi sì, è un lavoro che abbiamo voluto valorizzare anche all'interno di Divinazione, perché è un impegno che questo governo ha preso dal suo insediamento, cioè quello di valorizzare e rilanciare l'ippica italiana. Lo stiamo facendo con tanto lavoro e penso a quello che abbiamo fatto fino ad oggi, penso alla classificazione degli ippodromi, penso al nuovo modello di sovvenzione, penso al fatto che siamo riusciti a portare quasi strutturalmente i pagamenti dei premi a 90 giorni, stiamo facendo quello che tutti ci chiedono, cioè anche una riforma delle scommesse. A breve avremo un incontro con il vice ministro Leo proprio per parlare di questo, quindi tutto un sistema che stiamo cercando di rilanciare dopo decenni naturalmente di immobilismo da parte della politica. L'obiettivo era quello di stabilizzare il sistema, lo stiamo facendo dando concretezza e dando sicurezza agli operatori. Adesso dobbiamo pensare anche a un nuovo rilancio. In questo rilancio c'è anche la costituzione di un'agenzia esterna al Ministero, proprio per rendere più facile la gestione di questo settore, che è estremamente complicato. È un settore che lavora 364 giorni l'anno, 7 giorni su 7, e quindi anche gli uffici e tutta la struttura sono impegnati in maniera continua. Quindi sicuramente andare verso un'agenzia esterna può facilitare questo lavoro. Dobbiamo pensare, come ho anticipato, a una riforma delle scommesse per dare anche più risorse al settore, però è altrettanto vero che stiamo andando verso un indirizzo che dice che il settore deve anche in qualche maniera essere più competitivo, più imprenditoriale. Ecco perché la riforma della classificazione degli ippodromi, che non è una classificazione statica, ma è una classificazione dinamica, proprio per premiare chi riesce a lavorare meglio. Quindi un lavoro che spero, anzi sono convinto che riusciremo a concludere entro questa legislatura.